padrone! Ehi, Minwin, è Tilstra! Might as well! Com'ha? Dov'è mio figlio? Abbiamo informato Repton, ma non è giunta risposta. Io consiglio di proseguire. Mi cercavi, vecchio amico, ed eccomi qui, in piedi di fronte al trono dal quale ho regnato fino a poco fa. Sei qui per accettare la decisione unanime del Witan. Sei ritenuto un re inadeguato e sei deposto. Perciò dovrai rinunciare al regno e consegnare la corona a Thein Cheol. La mercia ha parlato, Lord. La corona. Sei tu, vecchio amico? Ah, sì, ti riconosco ora. Ah, perdonami. Il fatto è che la maschera della rettitudine cela il tuo vero volto. Se davvero il cielo ha errato nel volermi re, beh, perdonate la sua luce ingannevole. Amen. Ora, dov'è la mia corona? Abbi indulgenza per i miei modi. Sono solo un uomo retto che in vita non ha mai dovuto imparare a inginocchiarsi. Eppure, ci proverò. Ah, com'è semplice, com'è facile inginocchiarsi senza paura né sentimento. Si prende gioco di te, ammazzalo e basta. Non temere, danese. Rinuncerò a questa corona, a questo regno infestato da pagani e al favore di questi ipocriti traditori. Ma lo farò solamente alle mie condizioni. Le mie richieste sono semplici. In primis dovete... Idiota, guardati attorno. Non hai più alcun potere qui. Ti conviene implorare pietà. È l'unica cosa che questi uomini potrebbero concederti. Sì, sì. Io... Perdonatemi. Non fatemi del male, vi scongiuro. Vi prego. Me ne andrò. Tieni. Te la cedo, davvero. Tieni. Portate questo lord e sua moglie a Roma. Vivranno laggiù, in esilio, per sempre. Il Witan, legittima re Ceolwulf di Mercia, secondo del suo nome. Un re giusto, un re generoso. Dio salvi il re! Però ne sia valsa la pena. Soldati merciani, in cammino verso Repton! Leofrit. Leale fino alla fine, quel bastardo. Radunate gli uomini e distribuiteli tra le porte nord e sud. Dovrà dividere le sue forze. C'è Olbert è là. Eivor, devi salvare mio figlio. Riuscirà a cavarsela, promesso. Resterò qui con Ceolwulf. Va. Oh.